Ciao ragazzi, eh sì, eh sì, buongiorno a tutti e buongiorno a tutti coloro che si stanno per collegare su questo canale adesso. Ne parliamo un po' del campionato. Eh sì, quando vi dico che il calcio non è una scienza esatta, non è una matematica, non è una logica che 1 più 1 è uguale a 1. No, il calcio non è quello. Io ieri ho visto una partita contro la Fiorentina contro lo Spezia. Direi una bellissima partita, ma quello che mi sorprende in quella partita, soprattutto il risultato, è che è lo Spezia che ha perso. Lo Spezia che ha perso 3-0 contro la Fiorentina. Ed è quello stesso Spezia che contro il Milan ha giocato, pensavo che fosse la Coppa del Mondo. Cioè, ha impedito al Milan di tirare almeno una volta in porta. Cioè, il Milan in quella partita che ha perso contro lo Spezia 2-0 non è neanche riuscito a tirare in porta, ragazzi. Ma vi rendete conto? Questo significa che il calcio non è come il pugilato, dove quando sei Mike Tyson si può schiacciare, sì. Ma soprattutto direi che la cosa più che mi fa riflettere su questo campionato qua è la possibilità che qualsiasi squadra può vincere contro, contro l'altro, contro l'altra squadra. Sì, veramente tra le prime 7 squadre che sono là in alto possono perdere contro chiunque. Questa è l'analisi più probante che posso dire su questo campionato italiano di quest'anno qua. Veramente, adesso come adesso, non potrei dire chi vincerà lo scudetto. Perché tu puoi perdere contro lo Spezia, andare a vincere contro la Roma, vincere contro l'Inter, poi dopo perdere contro la Sampdoria, perdere contro il Crotone. Ma ricordatevi che la Juventus ha pareggiato contro il Crotone. È veramente un campionato anomalo questo qua. E da milanista spero che veramente il Milan riuscirà a portare lo scudetto a casa. È vero, l'ultimo scudetto risale credo nel 2010-2011. Sì, 2010-2011, quella stagione, lo scudetto di Allegri. Da quel tempo là non abbiamo più vinto lo scudetto, abbiamo vinto una Supercoppa d'Italia, credo, con Gattuso. È vero che l'obiettivo primario di questa stagione qua per il Milan è di tornare in Champions League. Sì, perché è la corte che noi conosciamo di più, è la corte che sorride di più al Milan, la prima squadra italiana in Champions League. Quando il Milan sente quella musica là, quella musica della Champions League, veramente anche se bisogna giocare con un piede, si gioca con un piede. È così. Quindi l'obiettivo primario di questa stagione qua è di tornare in Champions League. E una volta che saremo tornati in Champions League, cercheremo di portare a casa la prossima stagione anche lo scudetto. Ma non vuol dire che questa stagione qua lo scudetto non possiamo vincere. No, ce la possiamo fare. Ma ragazzi, siamo in testa dalla prima giornata. Dalla prima giornata siamo in testa a questo campionato qua. E la testa l'abbiamo persa l'altro giorno contro lo Spezia che ieri ha preso 3 pere. 3. 3 pere e a casa. Lo Spezia. Che il Milan non è riuscito neanche a tirare nella sua porta. Neanche una volta. Quindi ragazzi,
Questa è l'analisi che volevo un po' condividere con voi e ci aspetta una partita domani, domenica, il derby, una partita molto importante, perché in quella partita non dobbiamo girarci intorno, diciamoci la verità. Per me, e penso anche come per la maggior parte dei milanisti, ci giochiamo lo scudetto. Perché se perdiamo quella partita lì, andremo a meno 4 dall'Inter. Meno 4 dall'Inter. Invece se vinciamo, ritorniamo in testa, credo con 2 punti. Quindi, male che potrebbe andare, diciamo che male che vada quella partita là, dobbiamo pareggiare. Dobbiamo pareggiarla per stare ancora a meno un punto, perché io conosco l'Inter. Può vincere una grande partita e poi perdere anche le prossime 2 contro le piccole. Sì, ci dimostra questo campionato qua. Il campionato di quest'anno qua è molto anomalo, ragazzi. E quindi ci dobbiamo credere. Crediamo nelle nostre capacità di poter portare avanti partita dopo partita la nostra posizione, la posizione